Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Considerate la vostra semenza, fatti non fosti a vivere come bruti, ma per seguire virtute e canoscenza. Ai, ai serve Italia di dolore ostello, nave senza nocchiere in gran tempesta, non donna di provincia ma bordello. Amor, cannullo amato, amar perdona, mi prese del costruir piacersi forte che, come vedi, ancora non mi abbandona. Considerate la vostra semenza, fatti non fosti a vivere come bruti, ma per seguire virtute e canoscenza. Innanzi a me non fuor cose create, se non è terne, io eterno duro, lasciate ogni speranza, voi che entrate. Caro, non ti cruciare, vuol sicco sicco là dove si puote, ciò che si vuole, e più non dimandare. Amor, cannullo amato, amar perdona, mi prese del costruir piacersi forte, che, come vedi, ancora non mi abbandona. Considerate la vostra semenza, fatti non fosti a vivere come bruti, ma per seguire virtute e canoscenza. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Quando leggemmo di siato riso, esser baciato da godanto amante, questi che mai da me non fia diviso. Vai. Amor, cannullo amato, amar perdona, mi prese del costruir piacersi forte, che, come vedi, ancora non mi abbandona. Considerate la vostra semenza, fatti non fosti a vivere come bruti, ma per seguire virtute e conoscenza. La bocca mi lasciò tutto tremante, Galeotto fu il libro e chi lo scrisse, quel giorno più non mi leggemmo avante. Grazie, grazie. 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 Grazie a tutti.